La strage dei giovani nel fine settimana da più parti, la richiesta di tornare a fare prevenzione anche attraverso campagne shock come quelle messe in atto a fine anni 90 dall'allora presidente della provincia, Zaia. Sabato mattina alle 10:30 a Campo Bernardo di Salgareda i funerali di Matteo Gava per l'associazione Vittime della Strada e la Polizia Stradale necessaria una presa di coscienza dei giovani. Stamani intanto un nuovo grave incidente stradale lungo la tangenziale di Treviso, un'auto si scontra con un trattore ventenne grave in ospedale. Pusher arrestato dai vigili di Treviso con mezzo etto di cocaina, di giorno lavorava come corriere, droga a scuola a Villorba nei guai, studente di 16 anni. Nella chiesa dei Carmelitani la zia Marilena Corrola, 52enne uccisa a Capoverde, l'impegno del fratello Simone: mi prenderò cura dei tuoi figli. Domani pomeriggio in Consiglio Comunale a Treviso il futuro della discarica di via Orsenigo, tra le ipotesi parco fotovoltaico oppure bosco, alberi che dovevano essere piantati già 30 anni fa. Non regalate animali per Natale, l'appello di un veterinario trevigiano: spesso chi decide di prendere un cucciolo non è preparato. Bentrovati telespettatori di Antenna 3 Nord-Est, l'edizione trevigiana dei nostri telegiornali apre ancora una volta con gli incidenti del fine settimana che hanno sconvolto il Veneto e la Marca. Tanti giovani rimasti uccisi, per questo il governatore Luca Zaia ha rilanciato l'idea di riproporre le campagne shock che lui stesso aveva avviato come presidente della provincia. Noi avevamo veramente fatto tappa bene su quel 50 che ci avevano richiesto, però purtroppo poi uno degli uffici nostri che lavorava veramente bene della provincia è stato chiuso con la riforma e purtroppo da quel momento nulla è stato più fatto per le scuole per quel progetto. E la cosa è drammatica perché purtroppo adesso vediamo dopo 4-5 anni i frutti. Marino Biscaro negli anni 90 lavorava all'ufficio provinciale sicurezza stradale quando l'allora presidente della provincia di Treviso Luca Zaia decise di dar vita a campagne shock contro le stragi sulla strada. Biscaro lavorò per mettere in campo quelle iniziative che coinvolsero le scuole, progetti ai quali venne messa fine con la riforma del Rio. Ora di quelle campagne shock è tornato a parlare il governatore Zaia, dopo il drammatico weekend che ha visto in Veneto tra sabato e lunedì 10 persone perdere la vita, metà di queste poco più che ventenni. Di fronte a questi numeri bisogna fare qualcosa, tornare a parlare con i giovani. Sulla sicurezza non c'è mai fine, bisogna continuare a lavorare, bisogna regalare alle nuove generazioni tutte le indicazioni che abbiamo dato. Tornare a fare prevenzione anche attraverso campagne shock ben mirate. Buttarle là tanto per far vedere un filmato non serve, diventa anche pericoloso, soprattutto per i bambini più piccoli, ma se la cosa è preparata, se la cosa è portata avanti con l'ideale giusto, l'immagine shock diventa importante. Anche il direttore generale dell'USL 2 Benazzi ricorda i risultati importanti che attraverso iniziative forti si è riusciti a raggiungere e come sia necessario continuare il lavoro avviato nelle scuole. In quel periodo, se voi vi ricordate, c'è stato sicuramente un ottimo risultato, che si sono ridotti. Oggi forse ci siamo un po', come dire, abbiamo dimenticato che bisogna sempre sollecitare, quindi sempre essere presenti su questo argomento. Ha fatto bene lui, dovremmo riprendere un po' questo. Io sono convinto, anche noi dell'ULSS dovremmo andare nelle scuole e far capire, portando i volti delle persone, portando le situazioni delle macchine distrutte, portando i drammi delle famiglie. Intanto le comunità colpite dalle tragedie delle scorse ore si preparano a dare l'ultimo saluto ai loro ragazzi che non ci sono più. Sabato 21 dicembre Salgareda si stringerà intorno ai familiari di Matteo Gava per i funerali che si svolgeranno alle 10:30 nella chiesa di Campo Bernardo. E la prevenzione è fondamentale per la polizia stradale. Militarizzare le strade non serve, dice il comandante provinciale, occorre un cambio culturale, quello per il quale da anni lavora anche Paola Conte Bortolotto, referente dell'associazione Vittime della Strada. Sono 16 anni che cerco in qualche modo di darmi da fare per dire non deve succedere mai più. L'ho detto il giorno dopo, ho detto non deve succedere mai più una cosa del genere. Ma malgrado questo le famiglie continuano a venire dilaniate dal più doloroso dei lutti. Anche per la referente trevigiana dell'Associazione Vittime della Strada il venir meno di campagne di prevenzione strutturate nelle scuole sta provocando grossi danni. Vediamo che lasciando la presa poi le persone si abituano a certi comportamenti e queste sono le conseguenze. Le campagne shock magari 20 anni fa hanno fatto il loro effetto.
Adesso purtroppo qual è lo shock? I ragazzi vedono delle cose anche più scioccanti di quello che facciamo vedere noi, anche i video o altre cose, hanno bisogno di consapevolezza, hanno bisogno di capire le conseguenze e noi ci siamo fra le nostre testimonianze. Manda un abbraccio alle famiglie Paola Conte Bortolotto e commenta così la proposta della mamma di una delle vittime della strage di Jesolo di organizzare una grande manifestazione. Che dire, continuiamo a far sentire la nostra voce. Sicuramente puntare i riflettori sul fenomeno è una cosa che fa sicuramente bene, perché è giusto parlarne ed è giusto cercare soluzioni, perché non si possono perdere le vite dei nostri ragazzi e in generale le vite umane in questa maniera. Quello che secondo noi è corretto fare è lavorare sulla prevenzione, perché in questo momento qualcuno potrebbe pensare che la soluzione facile del problema sia aumentare a dismisura il numero di pattuglie sulla strada, che una sorta di militarizzazione delle strade potrebbe portare più sicurezza. Non solo 4 multe in più che salveranno qualcuno, ma un cambiamento culturale, nell'impostazione culturale delle persone alla guida. La guida non deve essere quello che rimane di altre 10 attività che si stanno facendo in quel momento, ma deve essere la cosa più importante che stiamo facendo in quel momento, perché se non lo facciamo e ci distraiamo, le conseguenze sono alle volte irreparabili. E un grave incidente stradale si è registrato questa mattina lungo la tangenziale di Treviso, scontro tra auto e trattore grave e l'automobilista, un 20enne macedone. Un impatto violento, la parte anteriore della piccola utilitaria accartocciata su se stessa, all'interno dell'abitacolo incastrato tra le lamiere il conducente, un 21enne macedone. Sono da poco passate le 8 lungo la tangenziale di Treviso, sulla rampa che conduce a Silea, quando avviene lo scontro tra la vettura e un trattore. Da una prima ricostruzione della polizia locale intervenuta per i rilievi di legge, l'auto che proveniva da Silea in direzione Treviso avrebbe invaso per cause ancora al vaglio la corsia opposta, scontrandosi frontalmente con il trattore che stava scendendo dalla tangenziale. Il 55enne trevigiano, che si trovava alla guida del mezzo agricolo, avrebbe tentato di evitare l'impatto. Ad avere la peggio il 21enne al volante della Fiat Punto. Immediato l'arrivo sul posto di 2 squadre dei vigili del fuoco che hanno lavorato a lungo, costretti alla fine a smontare la vettura prima di riuscire a liberare il giovane. L'automobilista è stato estratto e affidato alle cure dei sanitari del SUEM. Inizialmente svenuto, il 21enne ha poi ripreso coscienza ed è stato trasportato al Cafoncello. Qui i medici lo hanno sottoposto ad un intervento urgente. Le sue condizioni sono gravi. L'incidente ha causato pesanti ripercussioni al traffico, con rallentamenti e code in direzione Silea. Ora spetterà alla polizia locale di Treviso ricostruire l'esatta dinamica e capire quali sono state le cause dello scontro. Nel corso di un controllo antidroga nelle scuole, il corpo intercomunale Postumia Romana con la polizia locale di Treviso ha segnalato un 16enne studente del campus scolastico di Lancenigo, siamo a Villorba. A riferirlo il comandante del corpo intercomunale Riccardo Sutto. Durante l'ispezione in una classe il cane antidroga ha individuato uno zainetto con all'interno 100 grammi di sostanza stupefacente. Una volta individuato il 16enne residente in provincia è stato segnalato alla procura al Tribunale dei minori di Venezia. Su ordine del procuratore è stato anche condannato agli arresti domiciliari con obbligo di firma ogni giorno fino a marzo, quando ci sarà la prima udienza. E un pusher è stato arrestato dalla polizia locale con mezzo etto di cocaina, 400 euro di multa ai 2 assuntori sorpresi ad acquistare la droga. Lavoratore di giorno e spacciatore con un vasto giro d'affari nel tempo libero. Gli agenti del nucleo di polizia giudiziaria della locale di Treviso hanno arrestato un 30enne nigeriano, sposato e padre di 2 bambini, sorpreso per 2 volte in pochi giorni a cedere dosi di cocaina. Lo spacciatore ha un contratto di lavoro con un Corriere Espresso di un comune vicino, lavorava solo 8 ore, però all'interno dell'abitazione sono state reperite parecchie banconote, quasi 3.000 euro, sicuramente frutto di questi traffici illeciti. Un lungo pedinamento da parte dei vigili, quindi l'arresto. Sono varie zone in cui questo spacciatore aveva l'attività, diciamo che l'azione più importante si è svolta all'interno dell'abitazione a Sant'Angelo, dove sono stati reperiti ben 25 dosi di cocaina, oltre mezzo etto, per cui tra l'altro la droga era anche nascosta molto bene sotto delle mattonelle all'esterno dell'abitazione, ma il fiuto del cane antidroga è riuscito inesorabilmente a trovare queste dosi. La perquisizione davanti a moglie e figli, ora per il 30enne
50enne, processo per direttissima e attento vaglio del suo permesso di soggiorno. Multati con 400 euro anche i due clienti sorpresi ad acquistare lo stupefacente, un 26enne e un 29enne di Treviso. E siamo arrivati già a 3 sanzioni quest'anno, nel giro veramente di poco tempo, nel giro credo di un paio di settimane. Andiamo adesso a Breda dopo la notizia dell'arresto di Vito Romano, del coinvolgimento dei due figli nella vicenda del contrabbando di Rolex. Invoca chiarezza il sindaco. In via Pastor i balconi sono chiusi e nessuno se la sente di parlare. Del resto, quello che si è abbattuto sulla famiglia di Vito Romano è uno tsunami. 48 anni, imprenditore nel settore della gioielleria, Romano ora si trova in carcere a Venezia perché è ritenuto dalle Fiamme Gialle uno degli ideatori di un traffico milionario di contrabbando di Rolex. Il tutto agevolato dalla corruzione di un finanziere in servizio all'aeroporto Marco Polo. Ma è l'intera famiglia a essere stata colpita dall'indagine. In via Pastor ai domiciliari si trova il figlio Pietro, 21 anni, indagata anche la secondogenita Giulia, 19enne. Entrambi sarebbero stati coinvolti nell'attività del padre. In paese tutti conoscono la famiglia Romano e pochi si sbilanciano. Tra l'altro sono anche i miei clienti, dunque non voglio proprio esprimermi in una faccenda così triste. Per quello che dicono i giornali e basta. Aspettate il corso della giustizia. È senz'altro quello è quello che conta di più di tutto. Abbiamo sempre fede nelle istituzioni, quindi speriamo sia di buon proposito comunque. Invoca cautela, ma allo stesso tempo chiede chiarezza il sindaco. Vito si dovrà difendere e gli inquirenti faranno i loro passaggi e andranno avanti, ecco, e capire un attimo poi come si evolve la questione. Spero al meglio per tutta la famiglia, ecco, tutto qua. Centinaia di persone hanno voluto dire addio oggi pomeriggio a Treviso a Marilena Corrò, l'imprenditrice 52enne morta a Capoverde. La cerimonia nella chiesa dei Carmelitani Scalzi, dove forti sono risuonate le parole del fratello Simone. Sempre che mi stai guidando e dando la tua grande forza per andare avanti. Ti ricorderò sempre come la mia mamma, sorella, tu che mi hai cresciuto, e per sdebitarmi con te prometto che assieme a Monica, lei e a mia mamma, rimarremo sempre accanto ai tuoi figli. È questo l'impegno che Simone Corrò si è preso con la sorella Marilena in una chiesa dei Carmelitani Scalzi gremita per l'ultimo addio. Con lui i figli della donna, Filippo e Margherita, e la mamma di Marilena. Simone ha ricordato il temperamento della sorella chiedendole anche scusa. Non era facile starti vicino, esuberante, stada, sempre piena di idee. Non era facile. Ma con il senso del poi avremmo potuto fare di più. Io da parte mia, cara Mari, ti devo chiedere scusa per averti lasciato sola ed averti permesso di entrare in affari con quelle persone. Arrivederci, amore. Presenti il consigliere Vittorio Zanini per il comune di Treviso, la Chiesa Battista con Mario Portillo ed Edna Lopez, console onoraria di Capoverde a Milano. Il delitto Corrò non ha scosso solo Treviso ma anche l'isola africana dove Marilena gestiva l'albergo del padre. Per la sua uccisione in carcere a Boavista restano ancora i 2 italiani fermati nelle ore successive alla morte. Chiede verità sulla vicenda il parroco. Di fronte a una conclusione così drammatica di una vita, noi non possiamo avere delle risposte a metà, perché la morte è così incredibile ed è così disumana, così lontana dalla nostra idea di vita, perché non dovrebbe esistere, perché tutto dentro di noi grida vita. E in attesa della piena verità il feretro è stato trasportato a spalla dal fratello Simone e dal figlio Filippo. E c'è un'ultima ora che arriva da Treviso, dal quartiere Selvana, dove c'è stato un inseguimento da parte della polizia locale. Si tratta di una ragazza di 40 anni con problemi psicologici, fuggita da casa dopo un litigio con la madre. È stata bloccata per impedire il peggio. Adesso c'è la pubblicità. A dopo. Di nuovo in studio per parlare del futuro della discarica di via Orsenigo. Domani se ne parlerà in Consiglio Comunale a Treviso. L'ex cava di via Orsenigo, proprio quell'area che porta ancora i segni di ciò che era, appunto una discarica di rifiuti urbani, nelle esalazioni maleodoranti, diventerà un parco per sperimentare le effettive possibilità di recuperare luoghi degradati.
Il servizio del marzo 1991, per un'area che sin dagli anni 70 è una spada di Damocle ecologica per ogni amministrazione che si è alternata a Cassugana. Una cava dismessa che, come molte altre, è stata riempita dei rifiuti della città e qualcuno sospetta non solo, considerando l'esercito di camion che in quegli anni viaggiavano di notte dopo essere usciti dall'allora Mount Edison. Si parla dai 4 ai 6 ettari, non si capisce esattamente quanto è stata utilizzata veramente e cosa ci sia dentro veramente. Un'area dove nel tempo doveva sorgere prima il nuovo stadio Tenni, poi il velodromo, ma che concretamente è stata solo e per alcuni mesi causa esalazioni insopportabili la prima tendopoli per extracomunitari di Treviso. Abbiamo provato a piantarci anche alberi e piante, non è mai cresciuto niente in quel posto, ci sono un'erbetta stenta. E poi perché abbiamo saputo che esiste rispetto a quella zona un'ordinanza di divieto di insediamenti, appunto perché è insalubre. Oggi l'area è in queste condizioni, con le analisi continue dei liquidi che la percorrono finendo nelle falde sottostanti. Ora pare si sia trovato un riutilizzo concreto e soprattutto ecologicamente sicuro per questa bomba dormiente. Verrà fatto o un piano di forestazione o un impianto fotovoltaico per la produzione di energia sostenibile. L'investimento si aggira dai 7 ai 10 milioni di euro, che quindi non saranno a spese del comune, con l'unica cosa che è la cessione del terreno. Sul quale verrà applicato una sorta di coperchio per limitare che le acque piovane si trasformino in percolato, sopra il quale 2 metri di terra dovrebbero garantire un nuovo orizzonte verde. A questo punto c'è da sperare sia veri quanto annunciato 30 anni fa. Si auspica di poter celebrare la festa degli alberi del 1992 proprio in via Orsenigo. Non regalate animali per Natale, questo è l'appello di un veterinario trevigiano, sentiamo il perché. Natale è tempo di regali e quando in casa ci sono bambini spesso si propende per fare loro una sorpresa, introducendo in famiglia un nuovo cucciolo. Ma spesso l'onda emozionale prevale su una scelta consapevole e mirata. È per questo che Diego Cattarossi, veterinario esperto di animali esotici, invita a scegliere altri regali da mettere sotto l'albero. L'arrivo di un animale va preparato con grande attenzione e poi perché sarebbe bene coinvolgere i ragazzi nella scelta. Quando si sceglie di adottare un animale va considerata con attenzione la specie e la razza. Ognuna selezionata per uno specifico compito e quindi fermarci solo sull'aspetto estetico, mi piace quella razza perché è bella, può essere molto rischioso nel momento in cui non si vengono a conoscere approfonditamente le caratteristiche comportamentali. Sempre più spesso si regalano animali esotici, cavie, cincillà, criceti, canarini e pappagalli, ma anche furetti e rettili, senza avere però un'adeguata conoscenza di queste specie, così spiega il dottor Cattarossi. A gennaio ci troviamo ad affrontare casi di animali in condizioni molto difficili. Ci troviamo in situazioni che a volte rasentano, involontariamente ben si intenda, il maltrattamento animale, perché animali ospitati in teche, in gabbie non idonee, alimentati con cibo che spesso risulta causa dei loro stessi problemi. Dal veterinario un unico consiglio a chi decide in qualunque momento dell'anno di introdurre nella propria famiglia un animale. Questa scelta deve essere corroborata dal consiglio di esperti, bisogna sedersi a tavolino e dire che cosa ci serve per ospitarlo al meglio. Andiamo a Belluno. In primo piano la crisi ACC Wambao con una notizia dell'ultima ora, perché finalmente è arrivata la notizia che tutti aspettavano. Il Mise ha accolto l'istanza di commissariamento dell'azienda previa verifica dei requisiti richiesti dalla legge Prodi bis. Si tratta di una formalità necessaria che consentirà al Tribunale di valutare e siglare l'avvio della procedura di amministrazione controllata dello stabilimento di Mel. La notizia è arrivata al termine del tavolo convocato al Mise, presenti il ministro Federico D'Inca, l'assessore regionale Donazzan, le rappresentanze sindacali e sindacati di categoria e dall'altro i vertici di Wambao ACC. L'azienda consegnerà al Ministero il bilancio al 31/12 verso la metà di gennaio e ciò consentirà l'avvio della gestione commissariale per i primi di febbraio, che con tutta probabilità sarà affidata a Maurizio Castro. Soddisfazione da parte dei sindacati. USL Dolomiti e Istituto Zooprofilattico delle Venezie hanno sottoscritto un accordo per implementare l'attività del centro di riferimento nazionale di Belluno. Vediamo.
C'è un nuovo accordo quadro di collaborazione fra l'ULSS Dolomiti e l'Istituto Zooprofilattico delle Venezie finalizzato al controllo e alla prevenzione delle malattie trasmesse dai vettori. In provincia l'incidenza della TBE da morso di zecca rappresenta il 40% della casistica nazionale. Abbiamo avuto dal 1994 ad oggi circa 240 casi di TBE e oltre 1500 di malattia di Lyme, però questo grosso osservatorio ci permette di studiare queste malattie. L'accordo sottoscritto a Belluno prevede l'implementazione dell'attività di ricerca del laboratorio dell'Istituto Zooprofilattico che tra qualche mese traslocherà dal San Martino alla sede dell'ARPAV in via Tomea e che è centro di riferimento internazionale veterinario per lo studio delle malattie nell'interfaccia uomo-animale. L'obiettivo è di mettere in piedi un sistema di sorveglianza in una nicchia ecologica particolare, qual è quella di Belluno. Queste malattie hanno una diffusione particolare, in molti casi a macchia di leopardo, e a seconda della presenza o meno degli animali selvatici in una determinata area si può avere un aumento o una diminuzione della presenza delle zecche e quindi anche del rischio di malattie. Cuore dell'accordo è la comunicazione medico-veterinario anche per l'individuazione di nuove patologie correlate al morso di zecca. Non tutte sono gravi, ma non ci sono ancora gli strumenti per individuarle. Fondamentale resta la prevenzione, che contempla comportamenti corretti, e naturalmente il vaccino, che dalla scorsa estate per i residenti nel Bellunese è gratuito. Ritorniamo a parlare dell'indagine shock del Sole 24 Ore e parla il sindaco di Belluno Massaro. E se avessero mentito le classifiche degli ultimi 30 anni? La domanda rimbalza nel Bellunese il giorno dopo la rivelazione shock del Sole 24 Ore sui dati relativi alla qualità della vita. Lo scivolone di Belluno dal 4° al 51° posto forse potrà essere imputato ai nuovi indicatori ambientali, ma gli osservatori più attenti non si sono lasciati sfuggire i punteggi impietosi attribuiti a sanità e salute, popolazione, infrastrutture, come a dire che alla fine i nodi arrivano sempre al pettine. Il tema dello spopolamento prima di tutto, però vedo per esempio degli indicatori molto negativi nel campo della sanità e della salute, per esempio sulla mancanza di medici, sui tempi di attesa, sul numero di tumori, sul numero di infarti, eccetera, e questi credo che invece vadano assolutamente affrontati, perché penso che la Regione e l'azienda ULSS insomma debba dare una programmazione che sia adeguata rispetto a questo. E poi c'è la questione delle infrastrutture, che si traducono in mancanza di servizi e in un divario di opportunità fra chi risiede in pianura e chi vive in montagna. Noi abbiamo un deficit infrastrutturale enorme che pesa moltissimo e pesa anche sullo spopolamento necessariamente. Le progettualità ci sono, le idee ci sono, è da anni che parliamo delle stesse infrastrutture. Qui il problema è che dovremmo avere una regione e uno Stato che intervengono con la stessa forza anche dal punto di vista economico con cui intervengono per esempio in Trentino Alto Adige e in Friuli. Rilancio del territorio e lotta allo spopolamento, che spiega anche Rudy Roffarè, segretario generale aggiunto della CISL Belluno Treviso, devono passare attraverso una nuova idea di montagna, un piano strategico collegiale delle politiche industriali, energetiche, sociali, turistiche e ambientali, che coinvolga la politica, le associazioni e le istituzioni per dare vita al progetto di Montagna 4.0. Stasera in studio con Ferdinando Avarino per 20 e 10 l'ingegner Giovanni Cecconi, ex capo sala controllo del Mose. E torna anche quest'anno la rubrica Il vostro presepe. Potete vedere in sovrimpressione i numeri e la mail a cui potete inviarci le immagini della vostra natività. Se non potete riprendere o inviarci delle foto o dei video, contattateci e verremo noi da voi. E questa sera siamo a Roncade, nell'abitazione della famiglia Vendraminetto, un presepe speciale per la sua considerevole età. E con queste immagini ci lasciamo dopo il meteo. Buona serata. Signora Antonia, che particolarità ha questo presepe? Ecco, non è in quanto alla bellezza, è in quanto che è vecchio, avrà pressappoco 150 anni sicuri, perché era della mia bisnonna. Io ho sempre visto i nonni a fare l'albero, ho anche l'albero da fare ma non lo faccio. I nonni ci mandavano a letto e poi lo vedevamo al mattino di Natale già fatto. If you win it, comes and goes in a minute. Where's the real A tutti i telespettatori di Antenna 3
auguriamo buone feste. Love is the answer. Someone to love is the answer. Tonus Laboratorio del Piede, centro altamente specializzato nella costruzione di plantari su misura, dedica nuove tecnologie di rilevazione dei carichi posturali per dare voce alla filosofia di benessere che lo caratterizza. Benvenuti al meteo. Prosegue un tempo spiccatamente instabile a causa di una bassa pressione che, posizionata sulla Sardegna, causerà qualche pioggia anche sul nostro territorio. La situazione nel dettaglio. Sul Veneto avremo una moderata variabilità con cielo molto nuvoloso e precipitazioni sparse sulla zona nord-orientale della pianura e sul Bellunese, meno frequenti invece altrove. Ancora molto ventoso con forti venti da nord-est. Temperature in ulteriore lieve aumento, minime comprese tra 10 e 12 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 14 e i 16 gradi circa. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove avremo piogge piuttosto diffuse un po' dappertutto, localmente anche di moderata intensità. Temperature minime tra 11 e 14 gradi, massime tra 14 e 16 gradi circa. Uno sguardo infine alla situazione del Trentino Alto Adige, dove sarà asciutto, tuttavia con qualche nebbia, ma anche con qualche spazio soleggiato, soprattutto a partire dal pomeriggio. Temperature minime tra 5 e 8 gradi, valori massimi tra 10 e 13 gradi. Dal meteo per ora è tutto, buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Arrivederci. Tonus è il miglior negozio di calzature e moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi, eleganza e comodità, perché camminare è vivere.